Dunque, Sessioni Segrete è un album che io mi piace definire eroico in questo periodo ed è un po' una crociata anche contro l'algoritmo, contro questa ossessione dei numeri, perché è registrato in un luogo dove dovevamo fare un live, che è l'Ellington Club, che grazie a Alessandro Caselle e Vera Dragoni, proprietario, ho trasformato in studio di registrazione, e abbiamo tirato fuori, come si faceva una volta con i vinili, proprio mettendo la punta sulla cera e tirando fuori, stampando quello che era buono, delle sessioni segrete, perché è un live, non c'è il pubblico, ma il pubblico comincia ad essere l'altra metà della mela che sta ascoltando l'album e ci dice che si sente a un centimetro da noi, e questo è uno dei complimenti più belli, oltre al fatto che piace. È un riassunto di tutte le mie canzoni, una scelta delle mie canzoni, ormai scrivo, insomma, da quando ho 15 anni, comincio a essere ometto, quindi un po' di tempo, con Franco Ventura, che è un chitarrista enciclopedico della musica italiana, ma con cui sono ormai io figlio e lui padre artistici. Viaggiamo insieme da oltre 20 anni nella composizione, e mi piaceva l'idea di, sognavo di fare un disco così. Io ho consumato dischi, i bootleg degli artisti che amavo, un live at Ciné di Jeff Buckley, no? Che durava tantissimi minuti per traccia, ed era farsi un viaggio proprio all'interno di un piccolo luogo dove qualcuno stava facendo qualcosa di magico. Quindi volevo, a modo mio, nel mio mondo, tirare fuori un album che fosse proprio vis-à-vis, lontano dagli autotune, dall'esasperazione numerica, dall'ambizione ipernumerica, ma cercando di arrivare come una barchetta di carta in posti dove qualcuno ha ancora voglia di ascoltare con un tempo non troppo frenetico. E anche un disco dedicato alle piccole cose, vi faccio vedere alcuni prototipi, perché per ogni album fisico che ho comunque voluto stampare in questo periodo, poi ho abbinato queste piccole opere d'arte, cioè sono dei testi scritti da me, lavorati con degli acquerelli o dei colori particolari, delle canzoni ovviamente, ognuno per ogni canzone, che ho trasformato in una barchetta di carta d'arte, proprio per celebrare questo mondo della manualità, delle piccole cose che stiamo forse un po' perdendo di vista. Ma adesso vi faccio ascoltare Tango Lento, che è una canzone porta fortuna, la faccio sempre ai miei concerti, è una canzone amuleto, quindi spero che riapra presto il live, il nostro mondo, che si possa tornare sulle tavole a sverniciarle di cose belle e il pubblico tornare a respirare un po' di empatia che ci manca da tanto tempo. Si chiama Tango Lento e vi auguro di cadere sempre in braccio alla fortuna. Tango lento adesso, se restiamo qua non ci salverà. Ogni giorno la vita che passa è una linea che scorre, un disegno a metà. È una matita che perde la punta, ma scrive qualcosa per chi resterà. Svegliati, svegliati, che ci aspetta una salita. Ho un motore che deve cantare, e qui più si sale più forte si va. Certe volte la vita ti spiazza davanti a un profumo che non tornerà. Ti presenta una donna perfetta al suo uomo qualunque, i castelli che ha, via via. Via di qua, e questa notte un po' assassina. Ci aspetta un dolce naufragare sull'isola rossa di felicità, perché ormai tutto non ha più senso. Questo tango lento adesso, se restiamo qua non ci salverai. Volerò poi cadrò sempre in braccio alla fortuna, sul letto di una luna piena che un'altra notte accenderà. Griderò, canterò con le mani e con la faccia davanti al sole sull'ultima goccia di una nuvola piena di felicità, perché ormai tutto non ha più senso. Questo tango lento adesso, sì, se restiamo qua non ci salverà. Ormai tutto non ha più senso. Questo tango lento adesso, se restiamo qua non ci salverà. A un certo punto la storia si intreccia, ognuno che grida la sua verità, ma la ragione lì dietro che aspetta, cercando delusa la sua dignità. Via via, via di qua, il soldato alla bambina. Questa guerra è un'inutile scusa, ti porto lontano da questa città. Volerò, poi cadrò sempre in braccio alla fortuna, sul letto di una luna piena che un'altra notte accenderà. Griderò, canterò con le mani e con la faccia i nostri nomi su un foglio di sabbia, prima che un'onda li cancellerà, perché
ormai non ha più senso questo tango lento adesso. Se restiamo qua non ci salverà. Ormai non ha più senso questo tango lento adesso. Se restiamo qua non ci salverà. Ormai non ha più senso questo tango lento adesso. Se restiamo qua non ci salverà. Ormai non ha più senso questo tango lento adesso. Se restiamo qua non ci salverà. Ciao amici di Social Artist, in bocca al lupo e buona fortuna. Attilio Fontana.